Vi auguro la buona giornata con questo messaggio. Sciogli i voti di povertà. Caro amico, la sofferenza e il sacrificio sono inutili. Esprimi l'intenzione di sciogliere ogni voto di povertà o abnegazione che inconsapevolmente o no tu possa aver contratto in una qualsiasi incarnazione precedente. Gli effetti di questo processo saranno validi per tutte le persone coinvolte in qualunque tempo. Questa carta indica che le tue finanze sono influenzate da voti di povertà contratti in passato. Una volta era normale che chi percorreva un cammino spirituale o religioso come i monaci, le suore, si impegnasse con un voto di sacrificio che includeva la rinuncia al guadagno personale o alle comodità. Voti di povertà, abnegazione e castità possono bloccarti nell'incarnazione attuale. Se continui a trovarti in situazioni negative in ambito finanziario o nelle relazioni, è utile rilasciare il controllo che questi voti continuano a esercitare sulla tua vita. Basta dire ad alta voce o dentro di te. Da questo momento sciolgo e rilascio tutti i voti di povertà, abnegazione, sacrificio o castità che possa aver fatto nelle mie incarnazioni precedenti. Chiedo inoltre che gli effetti di questi voti siano sciolti per sempre, in ogni dimensione temporale, per tutte le persone coinvolte. È possibile che mentre rilasci questa energia accumulata, il corpo abbia un leggero tremore e che poco dopo noti miglioramenti nel flusso dell'abbondanza o nelle relazioni. Basta sciogliere questi voti una volta sola perché i loro effetti siano eliminati. Questo è il messaggio per augurarvi la buona giornata.